5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 6, lascia, stai a destra, ritarda, sinistra 3, lunga cira, per lascia a fine muro, stai a sinistra, inversione destra, certo stai a destra, sfiora a sinistra 6, tieni 40, stacca a destra 2, non tagliare, tieni, 2, non tagliare, tieni, in sinistra 2, meno, lascia, 2, meno, lascia, inversione sinistra, non tagliare, 40, stai a sinistra, ritarda, destra 3, meno, lascia, restringimento, ingresso a sinistra, 80, stai a destra, ritarda, sinistra 3, tieni, subito inversione destra, non tagliare, 40, stai a sinistra, ritarda e tieni, destra 3, in sinistra 5, in sinistra 1, gira, scivola, colpetto, per destra 4, 80, stai a sinistra, destra 5, fine, top, 1, 0, 0, 37